Noi abbiamo avuto negli ultimi 10 giorni una ripresa della curva, siamo entrati nella quinta ondata. Abbiamo avuto quindi un incremento di ricoveri di qualche decina e a occhio così, e le terapie intensive calano perché le terapie intensive giustamente sono di ricoverati che vengono dalla quarta ondata e quindi sono spesso cittadini che sono lì questi da 3-4 settimane, diciamo mediamente, quindi stiamo parlando ancora della vecchia ondata. Se da un lato il numero dei contagi, oltre 8.000 in 24 ore, indica l'inizio di una quinta ondata, dall'altro ricoveri e sintomatologia parlano di una fase finalmente endemica. Per il presidente del Veneto Luca Zaia il virus ha cambiato pelle e la stessa terminologia dell'emergenza va adeguata, così come l'approccio. Resta il fatto che in questa fase endemica dovremmo sempre più abituarci a convivere con il virus. La vera sfida, e se lo vedete anche dai dati delle mortalità, dalle date dei ricoveri con patologie diciamo importanti, è rappresentata dal fatto dei molto anziani con comorbidità e dei fragili. Massima attenzione dovrà essere posta agli effetti del long Covid, mentre in termini di screening per Zaia si va verso una direzione ben precisa. Vedrete che sarà inevitabile che il futuro, penso abbastanza prossimo, sia quello che noi i test li faremo solo al sintomatico. Tamponi che continuano a essere somministrati per esempio a tutti i nuovi arrivi dall'Ucraina, che in queste ore in Veneto hanno superato i 14.000, quasi 1.000 in più in poco meno di 24 ore. Di questi metà si è fermata sul territorio regionale, quasi 4 su 10 sono minori. Un'accoglienza che resta al momento diffusa, con la regione che oltre a preparare gli hub ha firmato un accordo con l'associazione albergatori, questo in via cautelativa, 35 euro al giorno in modalità pernottamento e colazione, 60 in pensione completa con lo sconto del 50% per i minori di 10 anni. Lo scopo? Fornire una gestione sostenibile del fenomeno. Abbiamo voluto evitare le tende, cioè tendopoli eccetera, cioè alloggi diciamo da protezione civile proprio da emergenze. Infatti il segno nei nostri paesi non si vede, insomma, questo lo riconosciamo tutti. Connesso il nodo delle risorse con la regione che aspetta cenni dal governo, che a sua volta guarda all'Europa. Da parte del governo ci aspettiamo stanziamenti per dare una mano ovviamente alle amministrazioni, penso ai comuni, per il problema delle mense scolastiche piuttosto che per altri problemi di spese che abbiamo appunto in virtù di questi flussi.